Noi abbiamo visto nel 2022, in quest'ultimo semestre, un forte affievolimento della crescita, ormai siamo arrivati a un livello di crescita quasi zero, no? Anche in Veneto. Nei primi 6 mesi del 2022 l'economia del Veneto è cresciuta del 6% rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente, ma da quest'estate l'indicatore elaborato dalla Banca d'Italia sullo stato di salute della regione è iniziato a calare drammaticamente, collocandosi a settembre in territorio negativo per la prima volta dall'estate 2020. Di fronte alla nuova crisi che avanza, comunque, proprio dalla sede di Venezia della Banca d'Italia arriva l'invito a non fasciarsi la testa prima di rompersela. Adesso non ci sono elementi certi per poter parlare di recessione. Le stime per l'andamento dell'anno prossimo oscillano tra un lieve risultato positivo e un risultato negativo di un punto e mezzo percentuale. Il 2023 sarà un anno difficile in un quadro in cui già oggi l'incertezza e l'inflazione rappresentano due fattori destabilizzanti. La crisi è globale ed innescata in primo luogo dagli aumenti dei costi energetici che hanno indotto molte aziende a cercare una via di fuga dai rincari. Nei primi 6 mesi dell'anno le imprese hanno cercato di rinegoziare i contratti, hanno cercato di traslare gli aumenti delle materie prime, quindi anche dell'energia, sui prezzi, o hanno ridotto i loro margini. Quello che pensano invece di fare nei prossimi mesi è essenzialmente una ricerca, come dire, di altre fonti di approvvigionamento. Chi dovrà chiudere e chi sopravviverà dipende da molte incognite: il settore, le dimensioni dell'impresa, quanto sia energivora, quanto dipenda da mercati esteri o nazionali. Ma nel 23 il Veneto dovrebbe reggere l'urto, per quanto fatturato nel 22, per l'iniezione di fondi del PNRR, per quella selezione naturale di aziende provocata dalla crisi finanziaria del 2008 e da quella del Covid. Anche nel Veneto noi abbiamo imprese abbastanza consolidate e questo è confermato dall'offerta di credito che in questo momento viene offerta tranquillamente.